Ciao, io sono Lillino Manelli e vi do il benvenuto sul canale YouTube Coffee & Cod. Nel video tutorial di oggi farò una breve introduzione al CSS Grid. Iniziamo col costruire la struttura base. Per prima cosa creo un contenitore padre a cui associo la classe Grid Container. Creato il contenitore padre, devo inserire al suo interno i contenitori figlio. Div a cui associo a ogni contenitore la classe grid item. Ne creiamo 6. Come vedete abbiamo creato la struttura base formata da un contenitore padre e da contenitori figlio. Adesso andiamo a definire le due classi. A queste due classi ho dato delle proprietà generiche per poter visualizzare a video al meglio tutti gli elementi. Per poter creare la nostra griglia dobbiamo inserire nel contenitore padre la proprietà display grid. Come vedete ancora non è cambiato niente a video perché dobbiamo dare ancora delle specifiche. Queste specifiche le possiamo dare tramite altre proprietà. Iniziamo con grid template columns che ci permette di dare il numero di colonne che vogliamo visualizzare per ogni riga e anche di dare la larghezza per ogni singola colonna. La prima colonna, per esempio, e andiamo ad assegnare 150 pixel. Come vedete, la larghezza della colonna si è subito adeguata. Se vogliamo aggiungere la visualizzazione di più colonne per ogni singola riga, per esempio andiamo ad aggiungere un'altra colonna e quindi passiamo in modo molto semplice a visualizzare una griglia formata da 3 righe per 2 colonne. Se aggiungiamo ulteriormente un'altra colonna, praticamente la nostra griglia cambierà in automatico. Quindi abbiamo visto come aggiungendo delle colonne oppure togliendo delle colonne la nostra griglia assumerà una forma diversa. Posso anche inserire tutti gli elementi in una riga oppure posso visualizzare anche un solo elemento come era in partenza. Se voglio visualizzare la mia griglia dando degli spazi fra le colonne e la riga, basta che utilizzo la proprietà column trattino gap e do 30 pixel, quindi ho dato uno spazio, un gap
tra le colonne, quindi ho separato le colonne da uno spazio da 30 pixel. Posso fare la stessa cosa per le righe, basta che vada a inserire row gap e do per esempio uno spazio di 20 pixel. Praticamente ho separato anche le due righe con uno spazio. Queste due proprietà si possono riassumere, intanto le vado a commentare, con un'unica proprietà, che è la proprietà gap. Gap che può avere due valori. Il primo valore è la distanza, cioè è lo spazio che lascia fra due righe, quindi avevamo dato prima 20 pixel, vedete ha dato lo spazio 20 pixel, ma in contemporanea ha dato anche 20 pixel come spazio fra le colonne, quindi si potrebbe anche dare un solo valore che vale per righe e colonne. Se vogliamo dare un valore diverso alla colonna, per esempio diamo 30 pixel e abbiamo dato gli stessi valori di prima. Adesso manca un'altra proprietà che serve per dare l'altezza alle righe. Se voglio dare un'altezza alle righe, uso anche qui un template che è grid template rows e anche qui vado a dare l'altezza a ogni singola riga. Per esempio la prima riga voglio dare 100 pixel e quindi la prima riga ha un'altezza di 100 pixel e la seconda l'altezza è data dal suo contenuto, e se voglio dare l'altezza anche alla seconda basta andarla a impostare, 150 pixel. Adesso andiamo a vedere alcune particolarità. Se io vado ad aggiungere una colonna, praticamente cosa succede? Che l'item 4 è andato sulla prima riga e occupa l'altezza della prima riga, non occupa più l'altezza della seconda riga. Vado ad aggiungere anche le altre colonne sulla prima riga e vedete che praticamente tutti gli elementi sono stati inseriti sulla prima riga. Da vedere una particolarità, che lo spazio occupato dal contenitore padre è dato dalle altezze delle singole righe. Se io vado a togliere l'altezza della seconda riga, praticamente l'altezza del contenitore padre sarà data dall'altezza della riga, più logicamente i dovuti spazi, padding, eccetera. Quindi vedete come modificando solo alcune proprietà possiamo avere una disposizione della griglia in modo diverso. Reinseriamo adesso anche qui l'altezza della seconda riga e diciamo che dopo questi esempi noi siamo arrivati
alla fine della lezione. E nella speranza che sia stata di vostro gradimento, per rimanere aggiornati sulle prossime lezioni, vi invito a mettere un like, iscrivervi al canale ed attivare le notifiche. Grazie.